Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Ennesima aggressione a Catania per un autista MTS, l'uomo preso a calci e pugni è stato anche colpito alla testa. I sindacati denunciano, i casi sono ormai tantissimi, serve l'intervento delle istituzioni. E allarme sull'utilizzo di stupefacenti da parte dei più giovani. A ribadirlo è stata la Commissione Antimafia in visita a Messina. Prosegue il lavoro di mappatura sullo stato della criminalità organizzata in Sicilia. Domani giornata della memoria e il ricordo delle vittime innocenti di mafia. Oggi vigilia a Trapani, che già nel pomeriggio ha abbracciato molte delle famiglie delle persone uccise. Ma la sanità in Sicilia, Caltanissetta, 4 medici imputati di omicidio colposo per la morte per pancreatite di un giovane deceduto all'ospedale Sant'Elia 4 anni fa. A Trapani diventa scontro politico lo scandalo dei referti istologici in ritardo. Il direttore generale dell'azienda sanitaria Croce si difende, la regione sapeva, ma arriva l'ultimatum di Schifani. Referendum dell'8 e 9 giugno, passa da Palermo la campagna del segretario generale della CGIL Landini, che ha parlato di sicurezza sul lavoro. Dobbiamo combattere la precarietà, ha detto il sindacalista. Calcio, grande attesa a Catania per la gara di domenica al Massimino contro il Crotone. Dopo il successo a Messina, in città si è riacceso un po' di passione in vista di un match importante in chiave playoff. Di nuovo ben trovati, andiamo a Catania, dunque ennesima aggressione al personale AMTS, autista preso a calci, pugni e colpito alla testa con uno zaino. I sindacati denunciano, i casi sono troppi, serve l'intervento delle istituzioni. Tonino De Mana. È stato spintonato, preso a calci e pugni ed infine colpito alla testa con uno zaino. Ennesimo episodio di violenza nei confronti di un autista della MTS, finito in ospedale per una vile aggressione avvenuta al capolinea dei Due Obelischi. La vittima, trasportata al pronto soccorso del Policlinico di Catania, ha riportato una ferita alla testa per la quale sono stati necessari 3 punti di sutura. Un pestaggio in piena regola da parte di un passeggero che ripropone il problema della sicurezza dei lavoratori del trasporto pubblico locale. Sono tante le aggressioni che ricevono periodicamente sia i conducenti sia gli operatori della stessa azienda pubblica locale del Comune di Catania. Abbiamo sollevato al sindaco di Catania un problema di sicurezza su tutto il territorio catanese e in particolar modo per questa azienda. E preoccupa la situazione a Librino. Rinnoviamo l'appello a tutte le istituzioni, al prefetto, al sindaco di Catania, affinché si possano prendere i provvedimenti per mettere quantomeno in sicurezza questi lavoratori. Dopo le dimissioni dal Policlinico, ancora dolorante e comprensibilmente sotto shock, il conducente della MTS si è recato in caserma per sporgere denuncia. Ed è allarme sull'utilizzo di crack da parte di giovanissimi a Messina, in generale in Sicilia. Il dato emerge nel corso della visita della Commissione regionale antimafia proprio a Messina. Francesco Triolo. 2 anni fa una dose di crack costava 5 euro, oggi una dose di crack costa 2,50 euro. Un dato, un allarme che emerge dalla visita della Commissione regionale antimafia presieduta da Antonello Cracolici a Messina, in prefettura, dove è proseguito il lavoro di mappatura sullo stato della criminalità organizzata in Sicilia. Incontri con i vertici delle forze dell'ordine e con i sindaci dei 108 comuni, ed è emerso subito come la preoccupazione maggiore sia per l'aumento dell'utilizzo di droga, soprattutto crack, da parte di giovanissimi minori, per i quali una dose di crack costa meno di un panino. Meno di un panino, non solo. Il rischio qual è? Che il crack non basta più una dose. Perché costa meno? Perché una dose si sballa, quindi dopo una dose ne serve la seconda, serve la terza, serve la quarta. Quindi se si riduce il costo del crack è più diffusa il numero di consumatori e che riguarda drammaticamente i ragazzi, i minori. L'aumento del traffico di droga porta al riciclaggio, soprattutto nel settore delle scommesse, ma anche nel circuito economico tradizionale, ha detto Cracolici, che poi ha evidenziato come in provincia di Messina circolino tantissime armi, segno di una mafia armata, ma che sceglie di essere sommersa. E la preoccupazione è che questa dimensione armata dell'organizzazione mafiosa può determinare una fase nella quale prima o poi quelle armi potrebbero essere utilizzate. Domani è la giornata della memoria e il ricordo delle vittime innocenti di mafia. Oggi una vigilia davvero particolare a Trapani, che già nel pomeriggio ha abbracciato i familiari di molte delle persone rimaste uccise. Il tutto in vista appunto della giornata organizzata domani da Libera. Laura Spanò.
Siamo arrivati all'ultimo passo di quei 100 che Libera ha preparato in questi mesi in vista della giornata di domani a Trapani, in cui si ricorderanno le 1105 vittime innocenti delle mafie, una serie di appuntamenti culminati oggi con l'arrivo dei familiari e il saluto del prefetto e del sindaco della città al cinema Ariston. E Libera ha un dono grandissimo, quello di avervi messo insieme, di fare rete, di arrivare sui territori, di coinvolgerli. Abbiamo vissuto sin dal 31 di ottobre, mi pare, con Don Ciotti questi 100 passi. Mi sembrava una giusta occasione venire a Trapani e sono qua perché quest'anno, forse per la prima volta, mi sento di uscire fuori e di gridare il nome di mio padre. Una giornata importante per Libera, che fa un compleanno importante, il fatto che sia a Trapani è un'emozione molto forte. Sono appena stata al cimitero con mia mamma per appunto raccontare a Mauro perché siamo qua oggi, insomma è bello. Ma il clou della vigilia, la veglia ecumenica e interreligiosa nella cattedrale San Lorenzo, con il vescovo di Trapani, anche i vescovi di Agrigento e Palermo e rappresentanti di buddisti, valdesi e musulmani. La lotta alla mafia non è soltanto il frutto di grandi conquiste, come devo dire, strategiche, politiche, economiche, eccetera, è anche soprattutto una conversione dei cuori, è soprattutto un lavoro in profondità. E noi ci auguriamo che questa cosa porti dei frutti importanti alla città, al territorio trapanese che ne ha tanto bisogno e perché no, che sia anche un segnale positivo, importante anche per tutta l'Italia. La mala sanità in Sicilia, 4 medici indagati per omicidio colposo per la morte di un 26enne deceduto per una pancreatite nel pronto soccorso nel 2021. Il Tribunale di Caltanissetta ha ordinato per loro l'imputazione coatta. Rita Cinardi. Era giunto in pronto soccorso per una pancreatite per poi morire nelle ore successive. Da allora i genitori di Mirko Mattina, un giovane pizzaiolo nisseno di 26 anni, hanno portato avanti una battaglia legale per capire se ci fossero state o meno colpe da parte dei medici, cosa che aveva fatto scattare una denuncia e la successiva archiviazione. Adesso però il GIP del Tribunale di Caltanissetta, David Salvucci, ha disposto l'imputazione coatta per 4 medici dell'ospedale Sant'Elia indagati per il decesso del giovane avvenuto il 27 dicembre del 2021. A seguito della denuncia sporta dal padre del giovane, il PM aveva iscritto nel registro degli indagati 9 persone, tra personale medico e paramedico, disponendo l'autopsia. Espletati gli accertamenti tecnici ripetibili, era stato disposto l'incidente probatorio con la nomina di un collegio peritale utile ad accertare le cause del decesso e le eventuali negligenze da parte degli indagati. Dopo il deposito delle perizie, il PM aveva formulato la richiesta di archiviazione, richiesta alla quale i genitori di Mirko si erano fermamente opposti. Le argomentazioni mosse dai legali della famiglia sono state pienamente condivise dal GIP Salvucci, il quale ha ordinato al PM l'imputazione coatta per 4 medici per i reati di omicidio colposo e cooperazione nel delitto colposo. Secondo quanto emerso in fase di indagini preliminari, si ravviserebbero nel loro operato il carente erroneo approccio diagnostico e soprattutto terapeutico, quest'ultimo pure colposamente tardivo. Sempre il GIP David Salvucci ha archiviato le posizioni di 4 medici e un infermiere, non ravvisando nei loro confronti alcun profilo di colpevolezza. Adesso lo scandalo dell'ASP di Trapani, 2 ispezioni, 2 inchieste, provvedimenti del governo in arrivo, ma il manager Croce resiste al suo posto e chiama in causa la regione. Lorena Dolci. Lo scandalo dei referti in ritardo adesso è sul tavolo del ministro della Salute Schillaci, che si dice pronto a prendere provvedimenti. I suoi ispettori, accompagnati dai carabinieri dei NAS, sono già ripartiti con borse cariche di documenti. Fra questi anche la memoria di 9 pagine in cui il manager dell'ASP di Trapani, Ferdinando Croce, ripercorre la vicenda che ha portato alla luce oltre 3.000 referti istologici rimasti senza diagnosi, di cui 206 risultati positivi. 206 persone, cioè, che hanno scoperto con grave ritardo di avere un tumore. È il dato ufficiale emerso dal report della task force della regione. Croce resiste e non ci sta. Il passaggio più delicato della sua autodifesa è quello in cui tira in causa il governo regionale. C'è una PEC del luglio scorso in cui mette al corrente l'assessorato dell'enorme mole di arretrati, senza averne risposta. L'attuale manager, da giorni sotto pressione per lasciare l'incarico, non ci sta ad essere il capro espiatorio, ricordando tutti i tentativi di sopperire alla carenza cronica di anatomi
anatomopatologi, i medici che analizzano i vetrini di campioni di tessuto. Solo 3 medici in servizio sui 9 previsti in pianta organica. Ma nell'appello ad altre aziende regionali per la stipula di convenzioni, nella richiesta di esternalizzare il servizio ottengono il risultato sperato. Così si arriva a ritardi di 8 e persino 9 mesi, con le diagnosi consegnate a pazienti già morti. Sul dirigente pende ormai l'ultimatum di Schifani: dimissioni subito o sospensione di 60 giorni da parte della Regione. Uno scontro che è anche politico e vede il braccio di ferro tra i rispettivi partiti di riferimento, Forza Italia e Fratelli d'Italia. La partita sull'Aspe di Trapani, insomma, si gioca su più livelli. Torniamo a Caltanissetta, sono 10 gli indagati tra i vertici di Caltacqua e ATI Idrico con l'ipotesi di frode nelle pubbliche forniture e inquinamento ambientale. L'ipotesi è che possa essere stata erogata acqua inquinata. Sono 10 gli indagati nell'indagine della Guardia di Finanza nell'inchiesta della Procura di Caltanissetta coordinata dal procuratore capo Salvatore De Luca sulla gestione dell'emergenza idrica nel centro Sicilia. Per Caltacqua il legale rappresentante Antonio Gavira Sanchez e il direttore generale Andrea Gallè, oltre ad Antonino Butera, responsabile della depurazione, Massimo Chiarelli dell'ufficio tecnico e Alessandro Orlando, responsabile amministrativo. Per l'ATI invece sono indagati il presidente Massimiliano Conti, sindaco di Niscemi, il direttore generale Antonino Cullura, il responsabile tecnico Mario Denaro e il responsabile amministrativo Sergio Scarciotta. Indagato a piede libero anche il presidente della società spagnola Aqualia, Alejandro Abumrad González. I reati contestati a vario titolo sono frode nelle pubbliche forniture e inquinamento ambientale. A preoccupare i cittadini di Caltanissetta dopo le notizie di ieri è la possibilità che dai rubinetti possa essere stata erogata acqua inquinata. Nel 2023 infatti una relazione dell'ARPA aveva certificato l'inquinamento ambientale causato da diversi impianti di depurazione. Nella notazione si attestava che tra i mesi di settembre e ottobre 2022, a seguito di alcuni controlli nei depuratori della provincia nissena, si riscontravano nella quasi totalità dei casi livelli di agenti inquinanti, tra cui azoto ammoniacale ed escherichia-coli, che portavano a pensare che i reflui urbani finissero nella rete con minimi effetti di depurazione. Sulla frode delle forniture pubbliche, i PM si starebbero concentrando su un'ipotesi di malafede contrattuale da parte di Caltacqua nell'adempimento di quanto previsto dal contratto di affidamento idrico integrato nella provincia di Caltanissetta, che è stato sottoscritto nel 2006 e della successiva convenzione di gestione che regola i rapporti tra l'ATI e il gestore idrico. Oltre 2 secoli di carcere in totale per 26 persone accusate di associazione finalizzata al traffico di sostanze stupefacenti, aggravata dal metodo mafioso e spaccio di droga. L'indagine un anno fa assestò un pesante colpo allo smercio di droga nei quartieri Sperone e Brancaccio di Palermo. Passa proprio dal capoluogo di regione la campagna del segretario generale della CGIL Landini per il referendum dell'8 e 9 giugno promosso dal sindacato. Nell'assemblea il tema della sicurezza sul lavoro e della precarietà. Combattere la precarietà vuol dire basta all'uso sfrenato e senza vincoli dei contratti a termine. Il nostro referendum riporta il contratto a termine alla sua funzione, a dire che la forma normale di assunzione non è il termine, ma è quello a tempo indeterminato. Lotta alla precarietà, sicurezza sul lavoro, l'abrogazione della disciplina sui licenziamenti, la responsabilità negli appalti. La CGIL fa tappa a Palermo per ricordare a lavoratrici e lavoratori i quesiti del referendum che si voterà l'8 e 9 giugno. Un voto, ricorda Landini, che permetterà di cancellare leggi sbagliate, ma anche una battaglia di democrazia, come la richiesta di ridurre da 10 a 5 gli anni di residenza per chiedere la cittadinanza italiana. Noi abbiamo milioni di persone che lavorano qui, che sono residenti qui, che pagano le tasse qui, che però non hanno la cittadinanza. Se noi raggiungiamo il quorum, dal giorno dopo 2,5 milioni di persone, che è già più di 5 anni che sono qui, hanno il diritto alla cittadinanza. E poi il tema della sicurezza sul lavoro, a cui sarà dedicata anche la giornata del 1 maggio. Solo negli ultimi giorni in Sicilia ci sono state 5 vittime. Quello che voglio dire a tutti i cittadini e le cittadine è che questo referendum non è un voto per questo o quel partito. Questo è un voto per estendere i diritti a tutti quelli che per vivere hanno bisogno di lavorare. Dopo l'ennesima tragedia del mare al largo di Lampedusa, Marco Gula ha sentito il vicepresidente della Commissione europea Raffaele Fitto, intervenuto a Palermo in un convegno sui rapporti tra l'Unione Europea e la Sicilia. Il vicepresidente esecutivo per la coesione e le riforme della Commissione europea, Raffaele Fitto, ha risposto alla domanda su cosa può fare l'Europa per evitare queste stragi. La settimana scorsa abbiamo approvato
una comunicazione sul fronte dell'immigrazione, bisogna trovare il modo per rafforzare, così come è previsto anche, i rapporti e i legami con i paesi terzi per cercare di strutturare una politica che sia in grado di poter affrontare questo tema. Mi sembra comunque che i dati, questo non è di conforto assoluto, però è indicativo, nell'ultimo periodo si siano ridotti, e questo penso che sia un segnale positivo, che la strada che si sta perseguendo è quella giusta. Fitto è a Palermo e ha aperto i lavori del convegno Crescere in Europa, opportunità per lo sviluppo, organizzato dal Dipartimento della Programmazione a Villa Igea. Sulla difesa e il riarmo dell'Europa, il vicepresidente della Commissione europea risponde così. La possibilità di utilizzare le risorse della politica di coesione per la difesa sono collegate esclusivamente alla volontarietà degli Stati membri. Vale a dire, se un governo richiede di utilizzarlo, lo può fare. Questo dal punto di vista dell'immediatezza. In ogni caso, sul fronte degli investimenti per la difesa, già le norme attuali consentirebbero, laddove è previsto l'uso duale, cioè militare e civile, di poter, sul fronte dell'innovazione, utilizzare queste risorse. Ma la scelta è rimessa alla valutazione degli Stati membri, e quindi ogni governo deciderà se utilizzarlo o meno. Arriva la primavera e torna la minaccia della processionaria. L'abbiamo trovata nel disastrato Parco Gandhi di Catania. E gli esperti cosa dicono? Bisogna fare attenzione, può provocare problemi alla salute. Sentiamo. Con l'approssimarsi della primavera, oltre alle fastidiose allergie, torna un nemico quasi visibile ma estremamente pericoloso, la processionaria del pino. Si tratta di bruchi con peli urticanti che, oltre ad essere tossici, possono causare gravi problemi all'uomo e agli animali, in primis al cane. A Catania, dove la cura del verde non è certo impeccabile, la processionaria è ben visibile e rappresenta un serio pericolo. Siamo al Parco Gandhi, qui bisogna fare doppia attenzione perché alcuni grossi alberi rischiano di precipitare al suolo. Per non parlare dei rami potati ed abbandonati per terra, che però non stupiscono chi giornalmente frequenta il parco. Soprattutto la parte inferiore si trovano appunto questi rami che sono anni che sono stati potati ma non sono mai stati ritirati dalla... Si chiede mai il perché vengono potati e poi vengono lasciati lì? Guardi, non saprei dirglielo. Tornando alla processionaria, l'allarme arriva da Margherita Ferrante, direttore medico al Policlinico di Catania. Negli esseri umani provocare prurito, arrossamento, dermatiti, problemi respiratori, congiuntiviti, se i peli per esempio appunto finiscono negli occhi o attraverso lo sfregamento con le mani oppure attraverso l'aria, perché peli possono distribuirsi, volare attraverso l'aria. Il periodo più rischioso è tra febbraio e maggio, quando le larve scendono dagli alberi per interrarsi. Considerato che alcuni nidi si trovano sopra un parco giochi, sarebbe opportuno un intervento immediato. Tiziana Rocca torna alla direzione artistica del Festival del Cinema di Taormina, mentre si lavora alla 71esima edizione in programma a giugno. Eva Spampinato ha intervistato la event manager in anteprima per noi. Fortemente motivata e pronta a riportare il Festival di Taormina ai fasti del glamour internazionale. Tiziana Rocca, la signora dei grandi eventi e delle pubbliche relazioni, torna dopo 8 anni alla direzione artistica del Festival del Cinema per l'edizione numero 71, in scena dal 10 al 14 giugno, e lo fa con l'inclinazione che la contraddistingue. Uno spirito, un'energia comunque battagliera di ricostruire un festival all'altezza di quello che merita Taormina. L'abbiamo incontrata in anteprima a Taormina perché la sua visione organizzativa sugli eventi la porta a soffermarsi su tutti i dettagli. Farò un festival nazional popolare, come è giusto che Taormina abbia, ma con un occhio ai contenuti importanti, perché quest'anno abbiamo rimesso il concorso, ci sarà quindi una giuria veramente di altissimo livello che selezionerà all'interno del concorso, diciamo, il film vincitore, la miglior attrice e il miglior attore protagonista. Il manifesto di quest'anno è un omaggio ai 25 anni del film Malena, la pellicola di Giuseppe Tornatore, che già era stato proprio al fianco della Rocca sul palco del Teatro Antico. I protagonisti, Tornatore e Monica Bellucci, saranno presenti a Taormina? Ma sai, oggi non posso anticipare nulla, però cercheremo di anticipare man mano le notizie, anche per dare la possibilità alle persone di organizzarsi, di venire, di partecipare quest'anno al festival. Il festival si articolerà in 3 sezioni: il concorso internazionale lungometraggi, i fuori concorso e gli eventi speciali al Teatro Antico. Con un occhio anche di riguardo ai film sul territorio siciliano, perché è importante. Obiettivo: riportare i giovani al festival e riempire il teatro ogni sera.
Ristileremo assolutamente il campus dei giovani, che è molto importante. Io voglio anche ringraziare l'assessore Elvira Mata per la fiducia della direzione del Festival di quest'anno e anche il direttore artistico del Taormina Arte, Gianna Fratta. Tante donne che collaborano e tante donne per fare grande Taormina e comunque portare il nome di Taormina nel mondo. Adesso ci fermiamo, piccola pausa per noi, fra poco parleremo di calcio ma anche di tennis, a fra poco. Di nuovo bentrovati, seconda parte del nostro telegiornale Il Calcio. In anteprima sale l'entusiasmo in casa Catania in vista della partita di domenica a ora di pranzo al Massimino contro il Crotone. Buona la prevendita e il successo di Messina ha avuto sicuramente effetti positivi sull'ambiente rossazzurro. Francesco Triolo. Assaporare il gusto dell'attesa. Da oggi si entra nel vivo del prepartita di Catania-Crotone che domenica all'ora di pranzo al Massimino daranno vita ad un match playoff in piena regola. Due squadre che stanno attraversando uno dei momenti migliori della stagione. I calabresi hanno appena battuto la capolista Cerignola riaprendo il discorso terzo posto. Ma se i rossoblù hanno fatto bene in casa, 4 vittorie consecutive, nelle ultime 3 lontano dall'uscita, la squadra di Longo ne ha perse 2 e pareggiato l'ultima a Benevento. I rossazzurri invece, forti di 6 risultati utili consecutivi, hanno riacceso l'entusiasmo e adesso puntano proprio il quarto posto del Crotone che in caso di vittoria potrebbe accorciarsi ad una sola lunghezza. E proprio il pubblico sta rispondendo, 1 migliaio già i biglietti staccati in vista della gara contro il Crotone e ancora mancano 3 giorni. Sul fronte squadra toscano può sorridere, anche il derby di Messina ha confermato che può contare su più uomini a disposizione senza neanche la necessità di dover adattarne alcuni nei ruoli. Lunetta, match winner al Franco Scoglio, si conferma ad esempio un jolly prezioso, può giocare da trequartista ma anche alternarsi sulla corsia esterna con Anastasio. Ecco il dubbio maggiore probabilmente in vista della gara di domenica, anche perché Dal Monte ha confermato di essere ormai disponibile e pronto. E c'è un tennista 17enne di Palermo in ascesa nel panorama mondiale. L'Italia scopre il giovane talento Federico Cinà, ha vinto il suo primo match in un Master 1000 a Miami. Tutti prevedono per lui grandi traguardi. Marco Gulla. In club in tanti seguivano il match incollati alla TV. Pallino, Federico Cinà è il figlio di tutti i soci del circolo, l'abbiamo visto nascere, crescere, quindi la soddisfazione che ha passato il primo turno al 1000 di Miami e ci auguriamo che vada ancora avanti. Figlio del coach di Roberta Vinci, Cinà per molti è un predestinato. Io credo innanzitutto che ha una famiglia che è meravigliosa, il padre, la madre, entrambi tennisti, coach, quindi sicuramente il nostro compito è stato quello di farlo sentire in famiglia. E domani Cinà sarà di nuovo in campo per affrontare il campione bulgaro Dimitrov, numero 13 al mondo. Bene, tutto per questa edizione, grazie per averci seguito. Una buona serata.